Siamo qui alla finalissima del torneo Super Six Cup 2024-2025. Un grandissimo applauso alle due squadre che hanno meritato questa finalissima. Falso ingresso in campo con il consueto completo nero. Grande applauso al Real Pezzella. Falso ingresso in campo Alessio Aliberti, Superman. Mago Babidi, Giuseppe Abenante. Francesco Liguori, lo stallone italiano, il guerriero Masanello Cozzolino, il folletto magico Daniele Calandrelli, il ribelle Snoop Dogg Angelo Cogozza, il principe Checco Palma, Roberto Pezzella, lo chef Big Rom. Ad accompagnare come sempre la squadra il colonnello Ciro Pezzella, la mente Pep Guardiola, Antonio Giffoni e Ciolo Simeone. Litorale. A contendere il titolo più importante del martedì sera dal S Cup. Grande applauso al Napoli. Questo ingresso in campo Jenny Cardone, detto Bostic, poi il Toro Carmine Ombra, Ciro Piccolo il Prof, Samuele Mottola il Funambolo, Checco Bussola il Bandolero, Vincenzo Paganini The Rock e Cristian Riso il Pistolero. Grandissimo applauso a Napoli e Real Pezzella che si giocheranno il trofeo più importante del martedì sera poco dopo come sempre un grande spettacolo di sport e fair play come solo qui all'S Cup sappiamo fare.
tutti siamo qui al termine di questa gara con l'MVP Jenny Cardone, autore di una partita sontuosa, però innanzitutto complimenti per la vittoria della finale. Parlami un po' di questa partita. Ti ringrazio per i complimenti, e questa era una partita che abbiamo affrontato tutto il torneo con grande quantità e c'era solo da fare il passo finale. Fortunatamente siamo riusciti a farlo e siamo felici così. Si è visto una tua partita veramente bellissima anche con gli avversari, ormai non sapevano più come segnarti. Cosa vuoi dire più che altro della parte non tanto offensiva, che l'avete sempre resa al meglio, questa parte difensiva che si vedeva che all'inizio un po' ti lamentavi? La partita della parte difensiva mi ha fatto molto innervosire, come hai visto, perché purtroppo, per quanto potevo chiamarli, ma nessuno riusciva a starmi, diciamo, di testa, non mi stavano a sentire, mi sono ovviamente infuriato. Ti faccio l'ultima domanda e ti lascio i festeggiamenti. A chi la dedichi questa vittoria? A tutta la squadra e ai nostri compagni. Va benissimo, grazie.